Potessi essere il fiord'arancio spocciato dalle tue lacrime, orfane d'amore. Potessi essere fante, carceriere e difensore di quegli orizzonti mai raggiunti che furono quelle lacrime. Potessi essere la betulla malata del tuo giardino, animata di silenzioso desiderio, quando l'accarezzi inconsapevole. Potessi essere l'onda sincera e schiava di un lago che non sa pronunziare la sua fame di te. Potessi essere l'uomo dai mille accorti che muta d'amore in ogni tuo pensiero. Amore. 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 Grazie a tutti.